Sei la parte più bella del mio mondo. Tu sei mia, tu sei mia, tu sei mia, tu sei mia, tu sei mia. Un destino che voglio sempre accanto. Tu sei mia, tu sei mia, tu sei mia, tu sei mia, tu sei mia. Sei la stella cometa sopra un cielo di seta, quell'estate infinita che abbronza la vita. Sei l'inizio di un giorno perfetto. E scusa tanto se canto, ma questa notte lo sai, è unica, sei il Natale perfetto. Quella luce che illumina un brivido, e scusa tanto se canto, ma questa notte lo sai, è unica, sei il Natale perfetto. Quella luce che ama, amala, amalo, amati. E poi magari, chissà, cadrà la neve giù in città a dirci che in fondo siamo sempre quelli là, che non importa l'età, c'è sempre un sogno che ci aspetterà quando un nuovo giorno spunterà. Ogni festa porta con sé una promessa che facciamo a noi stessi, di non arrenderci agli imprevisti, di essere dei vincenti anche se non siamo perfetti, di essere felici nonostante spesso e volentieri siamo in balia di certi momenti, di essere forti e resistenti ai dubbi, di accettare i nostri difetti, perché solo così saremo liberi dal giudizio degli altri, di essere noi stessi quando ci vorrebbero diversi, di sorridere ai ricordi, ma di cercare sempre nuovi inizi. Io vi auguro e mi auguro solo una cosa, che questa promessa diventi una certezza. Buon Natale e felice anno nuovo a noi, gente che sogna. A Natale puoi aprire l'armadio, scovare e poi indossare l'abito delle grandi occasioni, tapparti il naso perché sa di naftalina, prendere la macchina lavata la mattina e, dopo aver opportunamente chiesto se è sempre al solito posto, avviarti verso la chiesa. Qui dopo i classici cenni di saluto, con leggerissimo movimento del capo, a persone che non vedi da un anno esatto, passi alla prima considerazione. Sono invecchiati tutti a male, tranne te. Ma il tempo stringe e pensi che hai solo un'ora abbondante per rispondere al classico dilemma natalizio, ossia, mi si nota di più se faccio gli auguri a tutti nella mia bacheca di Facebook o se vado singolarmente da tutti a farli. E mentre pensi e ripensi arriva la predica e con lei il momento nostalgia per eccellenza, in cui ricordi gli anni della Christmas card SMS dell'Omnitel e il Buon Natale punto che mandavi identico a circa 100 persone e solo quelle con il 347 iniziale. Agli altri riservavi qualcosa di gratis, tipo il pensiero, e all'occorrenza la solita cara e vecchia scusa. È colpa del telefono che non prendeva. Ma bando ai ricordi canaglia, tra poco c'è da scambiarsi il segno della pace, e per l'occasione ti ricordi che sei stato anche un figlio dei fiori, e indossi un sorriso così tirato che dopo lo devi mandare di corsa in un centro di riabilitazione. Ma ecco che arriva la comunione a svegliarti da questa ondata di peace and love a profusione. Tutti in coda ad aspettare e tu seduto a commentare. Guarda quello, al vestito dell'anno scorso. E quell'altro invece mi ha detto Tizio, che gli ha detto Caio, che ha sentito per caso da Tiburzio, che stava pippando con Nunzio, l'amante di Terenzio. Ma adesso è il tuo turno,
unico uomo senza macchia e senza peccato. Fiero vai a prendere il corpo di Cristo. Pure quello non si è mai spostato. E pensi, bella questa religione cattolica, non cambia mai un cazzo. Finché alla fine arrivano le solenni parole, andate in pace. E tu sei contento, perché il tuo dovere l'hai fatto. Adesso ti manca solo di andare al bar per una fetta di panettone, un cin cin con uno spumante che costa 3 volte tanto per l'occasione, un messaggino al tuo amore, uno alla tua ex per sondare. E alla fine ti giri, prendi la mano a tua moglie e con voce suadente le dici Buon Natale. Dedicato a tutte quelle persone che vivono così questa festa e dopo vogliono insegnarmi a vivere tutto l'anno. Sono canzoni che scorrono lente nei pensieri della gente che corre di notte. E l'autoradio è muta, no, non disturba le paure che ci guidano fino all'alba. Ci sono storie che conosce a memoria, cambi strada ma il finale è lì che ti aspetta. Sempre uguale, sempre che fa più male di un dicembre senza luci di Natale. E ad un tratto abbassi tutto il finestrino, così il mondo è più vicino e ti senti meno solo. E poi magari, chissà, cadrà la neve giù in città a dirci che in fondo siamo sempre quelli là, che non importa l'età, c'è sempre un sogno che ci aspetterà quando un nuovo giorno spunterà. Sono volti che rincontri agli incroci quando il rosso non ferma i tuoi ricordi. Sembra ieri che passavi di qua, c'era lei con la felicità. Ci sono notti di un quasi Natale, tu sei quasi a casa ma non vuoi tornare. E tiri dritto solo per finire il discorso con le tue più belle scuse. E ad un tratto abbassi tutto il finestrino, così il mondo è più vicino e ti senti meno solo. E poi magari, chissà, cadrà la neve giù in città a dirci che in fondo siamo sempre quelli là, che non importa l'età, c'è sempre un sogno che ci aspetterà quando un nuovo giorno spunterà. Dirci che in fondo siamo sempre quelli là.
Non importa l'età, c'è sempre un sogno che ci aspetterà quando un nuovo giorno spunterà. Quando un nuovo giorno spunterà. Quando un nuovo giorno. E a dicembre, ecco che arrivano puntuali le classiche cene aziendali, con tutte quelle emozioni che abitano il mio cuore e la mia testa. Non c'è mai una data precisa, arrivano all'improvviso, quando meno me l'aspetto. Magari in una di quelle notti in cui solo l'insonnia ha voglia di ascoltarti e capirti. O magari quando guardi fuori dalla finestra e a un tratto ti senti fuori dal mondo che ti circonda. C'è solo una regola da rispettare in queste occasioni. Dobbiamo tutti portare qualcosa. E loro arrivano con dei ricordi scintillanti, momenti particolari belli e brutti, nuovi e vecchi. Momenti che magari mi accompagnano da anni e non hanno mai perso una cena che sia una, perché quando c'è da ricordare, beh, si fanno sempre trovare. E sapete cosa porto io invece? I soldi per pagare i conti, che ovviamente non tornano mai. Alcune emozioni sono educate e calme, ma altre hanno sempre un troppo ad accompagnare ogni cosa che fanno. Mangiano troppo, bevono troppo e alla fine distruggono tutto. Ci sono stati anni in cui me la sono cavata con poco, perché eravamo in pochi. Il tempo di un aperitivo e tutti a casa. Anni di stand by, di calma piatta, mai una scossa, mai una vetta. Anni di passaggio, anni dove tutto apparentemente era al posto giusto. Anni che a pensarci bene però non ricordo. E altri che beh, assomigliano ai matrimoni hollywoodiani. Sai quando ti siedi, ma non sai quando ti alzi. E magari in mezzo ci scatta una rissa e un divorzio. Anni tumultuosi, difficili, densi di attimi che non passano mai e che ti fanno dannare l'anima, ma che ti lasciano pezzi di qualcosa degni di essere chiamati vita. E questo, sinceramente, io vi auguro per l'anno prossimo. Di trovarvi a dicembre a fare una cena esagerata, smodata, incasinata e senza fine, con tutte le vostre emozioni, e che siano tante, ma soprattutto tutte. Non lasciatene fuori nessuna, perché è quella più indisciplinata e selvaggia, quella che non ascolta, quella considerata difettosa e rotta, che porterà la felicità a bussare alla vostra porta.